Salve, vi invito tutti al prossimo saggio all'oratorio CG2000, io canterò col pianoforte Parlerò di te, fa così, parlerò di te Un altro brano inedito che ho creato tra le mie 400 canzoni in tre anni E poi al Bifid, vicino a Littamark, la Billeria, sempre a Chiari, però lì non ve lo dico Penso una canzone con la chitarra, però poi dopo vi svelerò lì, in quel momento, quale Chiudo questo discorso appoggiandomi a una canzone sempre per via di una mia ispirazione Che ritengo molto carina, sempre in spagnolo, in vista del Barcellona che va in semifinale Io ho pronosticato che Barcellona non andava, è andato, perché sia uno con Paris Saint Germain Insomma, ormai è fatta, fa così Buona la noce, buona la noce, tengo un amor a Barceló Buona la noce, buona la noce, tengo un amor a Barceló Buona la noce, buona la noce, buona la noce, tengo un amor a Barceló Buona la noce, buona la noce, buona la noce, tengo un amor a Barceló Buona la noce, buona la noce, buona la noce, tengo un amor a Barceló Buona la noce, buona la noce, hasta la vista, hasta fuego